densa, avvolgente, umida ed estremamente peccaminosa, conosciamo oggi la Bundt Cake al cioccolato. Per raccontarvi la bontà di questa torta dovete immaginare di ascoltare una poesia d'amore con la voce suadente di Luca Ward. Vabbè, Luca non c'è, quindi vi dovete accontentare di me. Ciao a tutti e bentrovati. Oggi vi parlo di questo particolare dolce nato negli Stati Uniti nel corso del 1950. Non crederete mai quanto sia facile realizzarlo. L'impasto si realizza in soli 15 minuti e si fa tutto in una ciotola. Ma passiamo subito alla preparazione della torta. Per prima cosa imburro lo stampo che, come vedete, è particolare e pieno di insenature. È in alluminio presso fuso che garantisce una cottura uniforme. Ed in particolare quello che sto utilizzando è da 25 cm. Lo stampo deve essere imburrato e infarinato perfettamente per non far attaccare la torta e facilitarne il processo di trasferimento a fine cottura. In questo caso, per infarinarlo, diciamo così, uso il cacao. Una volta imburrato ed infarinato, mettetelo in frigo per tutto il tempo della preparazione. Passiamo agli ingredienti. 300 g di farina 00, 90 g di cacao amaro e 16 g di lievito per dolci, ovvero una bustina. Mescolo ben bene tutte le polveri. Al latte, a 125 ml o grammi di latte, aggiungo 125 g di panna acida oppure yogurt bianco. In planetaria o con un frullino mescolo 280 g di zucchero con 230 g di burro morbido, tagliato a pezzetti. Il burro lo uso a temperatura ambiente e comunque deve essere morbido. Sempre mescolando aggiungo poco per volta le polveri e un uovo per volta. Vi consiglio di pesare le uova che devono essere 240 grammi, possono essere o 4 uova grandi o 5 più piccoline come le mie. Questo tipo di ciambella si può fare benissimo anche con un altro stampo, ma a parer mio non avrebbe lo stesso risultato o la stessa bellezza. Infatti la caratteristica di questa torta è proprio lo stampo, con questa forma particolare. Infatti, per la presenza di queste scanalature, angoli e forme, la torta presenterà una forma che accoglie il peso e la consistenza della glassa o dei frosting scelti. Continuo ad alternare un uovo con le polveri. Aiuto il composto aggiungendo anche la panna e il latte mescolati insieme preventivamente. In questo modo vedete che si amalgama molto meglio. Mescolo fino a quando vedo che saranno tutti ben amalgamati. Termino aggiungendo l'estratto di vaniglia. Do un'ultima mescolata per assicurarmi che non sia rimasto nulla sul fondo e trasferisco nello stampo, livellandolo bene.
La metto in forno per il riscaldato a 180 gradi per 40-45 minuti circa. Poi, come sapete, dipende dal forno. Se in tutti i casi avete dei dubbi, fate sempre la prova a stecchino. Nel frattempo preparo la glassa e metto in una ciotolina 30 g di cacao, 90 g di zucchero a velo e 130 g di latte. Se vedete che la consistenza è troppo densa, aggiungete qualche cucchiaio in più di latte, comunque deve essere piuttosto morbida. Sfornata la torta, dovrà essere tolta dallo stampo solo dopo essersi ben freddata, altrimenti rischiate che si rompa tutto. E messa su un piatto da portata verso la glassa. Decorata con il minimo sforzo, una torta dalle 1000 occasioni. Io spero che sia piaciuta a voi quanto a me, per questo vi chiedo un like ed iscrivetevi al canale per le prossime ricette. Un dolcissimo saluto. A presto!